Chi è davvero il Sardus Pater? Nel video precedente abbiamo fatto una cosa che in Sardegna non aveva mai fatto nessuno. Abbiamo letto riga per riga la stele di Fonni, quella incisa dentro la basilica, davanti all'altare. Se la stele di Fonni dice il vero, allora il Sardus Pater non è più un'ombra vaga, ma un'identità precisa, legata alla spedizione di Iolao, agli Iolei, ai popoli delle montagne e a una promessa di libertà. Analizzeremo prima Diodoro, poi Strabone, poi Pausania. E adesso leggiamo Diodoro. Ercole decise di mandarli in Sardegna per fondare una colonia, in obbedienza al responso oracolare. Al comando di tutta la flotta era Iolao, che lo aveva accompagnato pressoché in tutte quante le sue spedizioni. Iolao, presi con sé tutti quanti i restanti Tespiadi e molti altri che desideravano partecipare alla spedizione coloniale, navigò alla volta della Sardegna. Divise in lotti la parte più bella dell'isola, soprattutto il territorio pianeggiante, che ancora oggi viene chiamato Ioleo. E Iolao chiamò la popolazione Iolei, imponendo loro il nome derivato dal suo, con il consenso dei compagni che gli concessero questo onore come fosse un padre. Infatti, la sollecitudine nei loro confronti li indusse a nutrire nei suoi confronti una benevolenza tanto grande da conferirgli un appellativo in onore del loro popolo, quale si dà al progenitore di una stirpe. Perciò da allora, coloro che compiono sacrifici a questo dio lo chiamano padre Iolao, come i persiani fanno con Ciro. Qui è fondamentale anche la nota dell'edizione che stiamo usando. Nel commento, il curatore scrive testualmente: lo stesso appellativo aveva in realtà anzitutto Sardus. Cioè, quel titolo di padre Iolao è lo stesso appellativo che la tradizione sarda conserva come Sardus Pater. In altre parole, il dio onorato come padre Iolao è lo stesso che, in Sardegna, viene ricordato come Sardus Pater Iolao, il padre, il fondatore, da cui discende il popolo degli Iolei. In un altro libro della sua biblioteca, quando descrive le isole del mare di mezzo, torna sulla Sardegna. Vicino a Cirno c'è un'isola chiamata Sardegna, abitata dai barbari che hanno nome Iolei, i quali si pensa siano discendenti di coloro che vi si stabilirono con Iolao e i Tespiadi. Iolao, il nipote di Ercole, che ne era stato messo a capo, occupata l'isola, fondò città notevoli e, dividendo in lotti il paese, chiamò il popolo Iolei dal proprio nome, costruì anche ginnasi e templi agli dei, e ogni altra cosa utile a rendere felice la vita dell'uomo, di cui rimane ricordo ancora a quest'epoca. Infatti, le pianure più belle, che prendono il nome da quello di lui, sono chiamate Iolee, così anche la popolazione nel suo insieme, ancora oggi, mantiene la denominazione derivante da Iolao. Fin qui abbiamo lavorato solo su Diodoro Siculo. Ma la cosa importante è che questa stessa storia non è isolata, viene confermata anche da altri autori antichi. Il primo è Strabone, il grande geografo, che descrive la Sardegna parlando proprio degli Iolei e di Iolao. Inoltre queste stesse regioni sono continuamente saccheggiate dagli abitanti delle montagne, che si chiamano Diagesbei, mentre una volta erano chiamati Iolei. Si dice infatti che Iolao, conducendo alcuni dei figli di Ercole, venne qui e che essi abitarono insieme ai barbari che occupavano l'isola. Costoro erano Tirreni. Dopo Diodoro e Strabone, ci spostiamo su un altro testimone ancora, Pausania. Nella sua descrizione della Grecia, Pausania dedica un passaggio proprio alla Sardegna, che lui chiama Cerdena, e qui tira in ballo sia Sardo sia Iolao. Si dice che i primi a passare sull'isola con le loro navi furono i Libi. Il loro capo era Sardo, figlio di Maceris, chiamato Ercole dagli Egiziani e dai Libi. L'esercito di Iolao, di Tespia e dell'Attica, arrivò in Sardegna e fondarono la città di Olbia, e per conto proprio gli Ateniesi fondarono Ogrile, o Orgule, conservando il nome di uno dei demi della loro patria, oppure lo stesso Ogrilo prese parte alla spedizione. Ebbene, esistono ancora, ai miei tempi, alcuni luoghi chiamati Iolaia in Sardegna, e Iolao riceve onori dai suoi abitanti. Anche qui Pausania ci dà un'informazione chiave sui toponimi. Ci dice che ai suoi tempi esistevano ancora in Sardegna dei luoghi chiamati Iolaia, e che in quei posti Iolao riceveva onori come un dio. È esattamente la stessa dinamica che vediamo nelle mappe moderne, dal nome originario legato a Iolao, Iolaia,
Iolei si passa col tempo a forme corrotte come Barbaria Iolai e Barbaria Lolai. Ma sotto la deformazione del nome, il nucleo rimane lo stesso, un territorio dell'interno legato a Iolao e agli Iolei. A questo punto abbiamo chiuso il cerchio. Siamo partiti da una stele incisa in una basilica di montagna, a Fonni, e siamo passati dentro le pagine di Diodoro, Strabone e Pausania. Mettendo insieme le loro parole, non rimane più spazio per il forse. L'identità del Sardus Pater esce fuori chiara, è Iolao. Lo stesso Iolao che Diodoro ci mostra come capo della spedizione in Sardegna, padre degli Iolei, fondatore delle città, destinatario dell'oracolo di Apollo. Lo stesso Iolao che viene chiamato padre Iolao. Nel tempo il nome si è corrotto, esattamente come i toponimi. Le pianure Iolee, il popolo Ioleo. Sulle mappe diventano Barbaria Iolai, poi Barbaria Lolai, fino a scomparire quasi del tutto. Eppure, anche se i nomi sono stati cambiati, i barbaricini questa cosa la portano ancora dentro. Non sanno più spiegarsela, la confondono con un santo, con un culto cristiano, ma continuano a sentire di dover onorare qualcosa che sta sopra di loro e che non è mai stato il padrone romano o cartaginese. È il ricordo, sepolto ma vivo, di quel Sardus Pater Iolao che guidò qui una colonia libera e la volle libera per sempre. Se vuoi capire perché ancora oggi, nel profondo, un sardo non sopporta l'idea di essere schiavo di nessuno, ci vediamo nel prossimo episodio. Grazie a tutti e al prossimo video.